Stai, stai. Ah, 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 stai. Oh, l'amore mio bello! Papà, pettina là. Oh, guardate, un'altra volta, oh, un'altra volta, oh. Dina, che devo fare? È un macello questo? No, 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 vai a... Te, te hai pisciato con la capoce. Ma dai, metà tu. Sappiamo che ti frequentavi con lui. Ma qualsiasi cosa che ti ha promesso, non la mantieni. Ti ha incastrato. Sono un amico tuo, io. Sì o no? Io del milito. Ma dai, vici! Eh, no! Perché così se vuoi andare. Non so più quelle che brigano. Ti devi portare, rispettami.